Ciao a tutti, benvenuti sul mio canale. Oggi parleremo del genere letterario e cinematografico giallo. Iniziamo il video. Contesto storico. La prima serie di libri gialli è stata pubblicata nel 1929 dalla casa editrice Arnoldo Mondadori, ma ha avuto il suo periodo d'oro negli anni 60-80. Altro al periodo d'oro dei gialli, l'Italia ha avuto gli anni di piombo, tra la fine degli anni 60 e l'inizio degli anni 80. In questi anni le tensioni politiche sono state spinte all'estremo. Storia e sviluppo. I libri gialli prendono questo nome grazie alla prima pubblicazione di una collezione per Arnoldo Mondadori Editor in 1929. In 1970 il giallo diventa lo strumento per comprendere le trasformazioni urbane, le disfunzioni e le brutali rotture dell'equilibrio sociale. Il giallo è un genere cinematografico principalmente italiano. Si mescola al cinema poliziotto, orrore e erotico. Ha avuto il suo periodo d'oro negli anni 1960-1980. Al suo apice il giallo è servito come mezzo di denuncia sociale e politica della corruzione, delle crisi, delle istituzioni e dell'inefficienza della giustizia. Caratteristiche. Temi più comuni: psicologia, come la follia, alienazione, sessualità e paranoia. Protagonista: di solito è testimone di un crimine orribile e spesso non è creduto dalle autorità, il che mette in discussione la sua percezione e la sua fiducia. Il protagonista è quindi afflitto di deliri, allusioni o paranoia. Killer è quasi sempre motivato dalla follia causata da un trauma psicologico, di solito di natura sessuale. Vittima e killer. Lo stato mentale della vittima e del killer si riflette solitamente nello stile esagerato e nella narrazione oscurante che si ritrova in molti gialli. Messa in scena e decorazione. I critici cinematografia si complementano per il montaggio, la scenografia, la musica e gli stili visivi. D'altro canto criticano la mancanza di sviluppo dei personaggi, la recitazione, i dialoghi poco plausibili e la mancanza di coerenza logica nella narrazione. La colonna sonora è un misto di musica luoghi, musica dal ritmo incalzante e musica d'opera rilassante. I compositori più famosi sono Morricone con Il buono, il brutto, il cattivo, Bruno Nicolai con La dama rossa uccide 7 volte e il gruppo italiano Goblin con Profondo Rosso. Autore importante: Arnoldo Mondadori Editor, fondata nel 1907 da Arnoldo Mondadori, iniziò la sua attività pubblicando il giornale Luce. Fatto il rapido successo, offre grandi classici della letteratura e molte pubblicazioni popolari. È un gruppo di stampa italiano, il più grande del paese. Esempio di collezione giallo: il giallo Mondadori e i classici del giallo. Carlo Lucarelli, nato il 26 ottobre 1960 a Palermo, è un scrittore, sceneggiatore, giornalista e conduttore televisivo italiano.
debuta nel 1990 con il romanzo Carta Bianca. Il promo di una lunga serie di gialli. Il collaborato con Dario Argento nella sceneggiatura del film No Ho Sono 2001. Nel 2008 è passata una serie di 4 film tratti dalle avventure del commissario De Luca, esempio di collezione Commissario De Luca. Importante sceneggiatore Dario Argento. Nato il 7 settembre 1940 a Roma, è un sceneggiatore, montatore, attore e regista cinematografico italiano. Nel corso di una carriera, la sua opera si iscrive principalmente negli generi del giallo e dell'orrore fantastico. È talvolta consacrato al maestro del brivido e ha contribuito a rendere popolare il cinema giallo al di là delle frontiere italiane. Nel 1970 realizza il suo primo lungometraggio, con il film L'uccello della piumaggio di cristallo, che, insieme ai suoi 2 seguiti, forma la considerata trilogia degli animali. Con I brividi dell'angustia in 1975 ottiene il riconoscimento della critica a livello internazionale. Esempio di giallo di 2009, Profondo Rosso di 1965, Tenebre di 1982. Mario Bava, nato il 31 luglio 1914 a Sanremo, è morto il 27 aprile 1980 a Roma, è stato un regista, sceneggiatore, direttore della fotografia e disegnatore di effetti speciali italiano. È stato considerato un maestro del cinema horrore italiano. Ha inventato il giallo con Ray Cole e Winchester Jack di 1970, è uno dei primi spaghetti western. Ha aperto la strada della creazione di un altro genere, lo slasher. Esempio di film famoso: La marciera del demonio di 1960, 6 donne per l'assassino del 1964, Pericolo diabolique di 1968.